Ritorniamo in diretta. Allora, come abbiamo fatto cenno, ci rechiamo in Scuola Grande di San Rocco e poi vediamo anche i dipinti del Tintoretto. Lo vediamo con il professore Marco Zanetto che ritorna ai nostri microfoni. Buongiorno professore. Buongiorno a lei e buongiorno a tutti voi. La settimana scorsa avevamo fatto un cenno al Tintoretto e quando si parla di Tintoretto, insomma, obbligatoriamente si fa un viaggio in una delle scuole più belle di Venezia, Scuola Grande di San Rocco. Come sappiamo, le scuole grandi hanno avuto una funzione fondamentale nella storia veneziana. Erano in totale 8 e non 6, come tanto spesso si dice. La scuola di San Rocco è stata fra le più importanti e allora esistevano a Venezia le scuole piccole e le scuole grandi. Le scuole piccole radunavano tutti i membri di un determinato mestiere, vale a dire arte. A Venezia le corporazioni dell'Italia medievale si chiamavano per l'appunto arti. Ecco, ogni arte aveva la sua scuola piccola, vale a dire il luogo di riunione, dove si sceglievano quelli che sarebbero stati i rappresentanti di quell'arte stessa, cioè di quel mestiere, presso il Palazzo Ducale. Quindi avevano un ruolo delicatissimo. Le elezioni erano democratiche e chiunque, fatto importante, poteva controllare la cassa dell'arte stessa, per cui era molto difficile che qualcuno potesse sviluppare i cosiddetti interessi privati in atti di ufficio. I regolamenti erano molto rigidi, le famose mariegoe, che probabilmente deriva dal latino medievale matricula, che vuol dire naturalmente numero di matricola, perché naturalmente ogni associato aveva il suo numero di matricola specifico. C'erano delle riunioni annuali e c'era il cosiddetto pastum sive caritas. Cosa significa? Significa che una o due volte all'anno c'era un banchetto ufficiale che radunava a Venezia tutti i lavoratori di un determinato mestiere, ma non mangiavano soltanto bene, si conoscevano, intrattenevano rapporti, eccetera, eccetera, ma c'era anche la caritas, vale a dire che c'era del denaro versato dai lavoratori stessi che serviva per aiutare ad esempio chi cadeva in disgrazia, per aiutare gli infortunati, per aiutare gli ammalati, per aiutare le famiglie che restavano senza capofamiglia, e si chiamava appunto banchetto o carità. E qui veramente si vede tutto il lavoro della comunità veneziana che non lasciava mai nessuno solo, fosse anche un semplice lavoratore, e non era una frase fatta, ma era la realtà. Grande spirito di solidarietà. Certo, fondamentale, si aiutavano molto e naturalmente c'erano rapporti strettissimi con lo Stato e anche con il Senato, perché c'era un lavoro gomito a gomito, diciamo così, fra i rappresentanti di quest'arte, i decani. Poi c'era anche la cosiddetta banca che aveva 11 membri che controllava le entrate e le uscite di questa arte, chiamiamola pure associazione di lavoratori. Naturalmente c'era una tassa di entrata, naturalmente c'era una tassa annuale, ma in cambio si era considerati lavoratori ufficiali, lavoratori pienamente inseriti nella società veneziana e quindi ovviamente lavoratori che naturalmente in caso di necessità sarebbero stati aiutati, e questa era una sicurezza che naturalmente non aveva prezzo. Un welfare attuale. Certo, sì. E lo Stato, ecco, particolare importante, quando si trattava di spendere per determinate cifre, cioè di aiutare non un infortunato, non un ammalato, cioè cifre diciamo così relativamente modeste, ma quando si trattava di cifre più grandi che interessavano tutta la comunità, magari per costruire
una scuola piccola più grande, eccetera, eccetera, ecco, doveva esserci il beneplacito dello Stato, vale a dire del Senato. A volte c'era anche il Consiglio dei 10 che controllava le varie situazioni. Questo per le scuole piccole. A Venezia erano tantissime, erano oltre 220. Questo perché? Altro segno di intelligenza dei governanti del Palazzo Ducale. C'erano tantissime arti, quindi tantissime e diverse associazioni di lavoratori per due motivi principali. Prima di tutto Venezia era una città con il mondo del lavoro all'avanguardia. Sappiamo che a Venezia brillavano le produzioni, diciamo così, di lusso, le produzioni artistiche, le produzioni, noi diremmo, di qualità, vetri, merletti, saponi, diamanti, naturalmente costruzioni navali, naturalmente profumi, questo, quello, quell'altro. Quindi, giustamente, si voleva dare soddisfazione ai lavoratori che raggiungevano un grado di specializzazione elevato in un certo mestiere. Ecco perché i mestieri per l'appunto erano tanti e scanditi, diversi l'uno dall'altro, proprio per esaltare la capacità di impratichirsi e la capacità di approfondire il proprio talento. Poi l'altro motivo era che desideravano evitare, i governanti del Palazzo Ducale, i patrizi, che ci fossero poche arti e troppo potenti anche numericamente. In questo caso faceva lezione la situazione di Firenze, no? Con le sue lotte intestine, le arti grandi, le arti minori, eccetera, eccetera. Ragion per cui avevano capito che frazionare le arti significava dare più sicurezza all'impianto sociale, perché nessun'arte poteva raggiungere un certo numero di lavoratori così elevato da costituire, come dire, una forma di pressione giudicata eccessiva nel momento delle varie decisioni. Quindi un sistema molto sofisticato e intelligente che sia lasciava spazio al talento individuale e sia era attento a impedire che ci fossero situazioni di eccessivo potere. Le scuole grandi invece erano completamente diverse, nel senso che non raggruppavano necessariamente i lavoratori di uno stesso mestiere, ma erano, diciamo così, delle riunioni aperte a chi veniva ritenuto degno. Naturalmente si entrava per cooptazione, cioè dall'interno si chiamavano le persone che venivano reputate in grado di dare una mano, dare lustro, dare buoni consigli, dare buona presenza, diciamo così, alla scuola grande stessa. E qui interveniva a turno il Senato nelle questioni economiche e il Consiglio dei 10 nelle questioni sociali. Ecco, ad esempio le scuole grandi avevano per legge la necessità di non superare il numero di 500 membri, sempre per impedire che qualche scuola grande fosse troppo numerosa e quindi troppo potente. A questa scuola grande potevano partecipare praticamente tutti i cittadini originari di Venezia, vale a dire il ceto intermedio. C'erano anche dei lavoratori particolarmente brillanti e conosciuti e c'era la supervisione del patriziato del Palazzo Ducale. Ecco, interessante riconoscere il fatto che anche per quanto concerne le scuole grandi, il patriziato lasciava libera scelta ai consociati, cioè non entrava nelle decisioni di chi dovesse comandare, di chi dovesse controllare le entrate e le uscite, eccetera, eccetera. Lasciava libertà a queste singole associazioni e naturalmente però interveniva in caso di dispute, in caso di necessità, in caso di controlli. Ricordiamoci che esistevano le arti non solo al maschile ma anche al femminile. Anche le donne lavoratrici avevano le loro arti, i loro gruppi dirigenti femminili, eccetera, eccetera. Anche questo naturalmente è utile e importante ricordarsi. Certo. Ecco, e ognuna di queste scuole grandi, visto che raggruppava persone, diciamo così, eterogenee, potevano esserci mercanti, potevano esserci avvocati, potevano esserci altre persone di altri lavori, potevano esserci anche ad esempio dei pittori,
eccetera, eccetera. Ecco, considerata la natura, il Senato invitava caldamente ciascuna scuola grande ad occuparsi di qualcosa di specifico che aiutasse tutta la comunità, sempre con l'approvazione e il controllo del Senato e del Consiglio dei 10. Ad esempio, la scuola grande di San Rocco aveva un compito molto importante. Importanti erano anche gli altri compiti delle altre scuole grandi, però adesso ci concentriamo su San Rocco, d'accordo? Allora, la scuola grande di San Rocco cosa faceva? Aveva un compito pubblico più importante e più dedicato alle vocazioni rispetto ad altri. Doveva acquistare e possedere il maggior numero di case, anche semplici, abitabili, per poi darle in affitto a prezzi sostenibili, diremmo noi oggi, alla popolazione di medio e di basso livello. Erano le famose casette Amore Dei. C'erano case di media levatura, diciamo così, come posizione, come lusso, come metri quadrati, eccetera, eccetera, ma c'erano anche tante casette più modeste, diciamo così, da dare per l'appunto a dei lavoratori semplici, a delle famiglie, a persone che avevano una relativa capacità economica. Questo era il compito della scuola grande di San Rocco, che aveva in media oltre 300 abitazioni in tutta Venezia da amministrare. E infatti, se noi giriamo per Venezia e aguzziamo gli occhi, noi molto facilmente possiamo trovare, scolpite sulle varie case, il simbolo racchiuso da un cerchio S, croce, R. Probabilmente avete presente se avete girato per Venezia. Ecco, voleva dire esattamente che quell'edificio era proprio di proprietà della scuola grande di San Rocco. Ad esempio, la scuola grande della Misericordia, dove giocava la Reyer, eccetera, eccetera, situata nelle Fondamenta Nuove, che compito aveva? Aveva il compito principale di bonificare tutta la zona delle Fondamenta Nuove e di Venezia Nord, Venezia Nord-Ovest. E appunto tutti i loro membri dedicavano le loro risorse che avanzavano per questi scopi. La scuola di Santa Maria della Carità aveva il compito di ricordarsi delle ragazzine sfortunate, quelle che dovevano ancora sposarsi e che magari avevano perso i genitori o avevano perso il padre e quindi erano in una situazione, diciamo così, poco brillante. La scuola grande di Santa Maria della Carità, dove adesso c'è la famosa Pinacoteca dell'Accademia. Sì. Professore, andiamo adesso al Tintoretto. Volevamo appunto concentrarci anche su quello che è stato il capolavoro del Tintoretto, come è stato ingaggiato all'epoca e le sue opere all'interno della scuola grande di San Rocco. Sì, Tintoretto è uno splendido esempio di come una famiglia venuta da fuori si integra perfettamente nel tessuto sociale veneziano. Proveniva da una famiglia di origine toscana, suo padre era un lavoratore della lana, Tintoretto ha la possibilità di coltivare il suo talento pittorico, diventa maestro de pentor giovane e sappiamo che ha una carriera straordinaria. Una carriera straordinaria a cui io ho voluto dedicare un mio impegno letterario, per l'appunto Tintoretto e la Venezia del suo tempo. Perché? Perché secondo me bisogna sempre ricordarsi che mentre Tintoretto dipinge, anche ad esempio presso la scuola grande di San Rocco, Venezia stava vivendo un momento molto complicato, perché c'erano contrasti bellici contro i turchi, siamo nel secondo Cinquecento naturalmente, c'erano contrasti religiosi col papato, c'erano a volte contrasti interni al patriziato insediato nel palazzo ducale, c'erano contrasti artistici, perché c'era la lotta per la preeminenza fra la pittura veneta, Tiziano, Giorgione, Veronese, Tintoretto, eccetera, eccetera, e la pittura toscana. E c'erano contrasti anche più specifici circa certi modi di intendere
la razionalità dell'impegno navale presso l'Arsenale, con il contrasto fra la cosiddetta scienza e il cosiddetto methodus. Tintoretto, con le sue figure agitate, vorticosi, con il suo turbinio di luci, con le sue ombre e con le sue figure, disegna proprio la grandezza di una città che sta vivendo un momento splendido ma anche convulso, un momento concitato. E cosa fa? Rispettando proprio i canoni tradizionali della società veneziana, dipinge i potenti fianco a fianco con gli umili, dipinge incessantemente paradisi ma anche crocifissioni, dipinge i misteri, dipinge le gioie e le sofferenze della vita e della fede. Vale a dire, rispecchia splendidamente quella che era l'anima convulsa, diciamo pure così, della Venezia cinquecentesca. Ecco perché mi ha tanto interessato cercare di parlare di Tintoretto e della Venezia del suo tempo, perché Tintoretto con le sue figure, con i suoi chiaroscuri, esprime proprio il passaggio fra il luccichio del Rinascimento, le figure nitide, meravigliose di Tiziano, di Veronese, di Giorgione, eccetera, eccetera, in un momento di passaggio verso i classici chiaroscuri del Seicento. Ecco, Tintoretto è proprio l'artefice di questo passaggio, un passaggio alla veneziana, che non si dimentica dei tratti artistici precedenti, ma li adatta rendendosi conto che bisogna sempre effettuare una pittura che risponda alle esigenze della committenza di quel periodo, proprio come succedeva nella Scuola Grande di San Rocco, che proprio in quel momento stava adottando, insieme anche a Venezia, quelli che erano stati i canoni e le regole decise dal famoso Concilio di Trento, che era iniziato nel 1545 e si era concluso nel 1562. Ecco, l'arte di Tintoretto alla Scuola Grande di San Rocco, i suoi paradisi, le sue crocifissioni, le vicende legate a Maria, le vicende legate a San Marco e ai santi, rappresentano proprio l'accettazione da parte della religiosità veneziana dei dettami del Concilio di Trento. Che passaggio importante, epocale, cui aveva già, recepito quelli che erano i nuovi principi, le nuove regole. Esattamente, le traspone nella sua pittura. Perché dobbiamo ricordarci che fra l'altro Tintoretto era un uomo profondamente religioso. Quello che dipinge non è che sia esterno ai suoi moti dell'animo, lui sente l'importanza della religione, sente, come dire, il peso, il giusto peso della religione nella vita dell'uomo, e le sue opere rispecchiano proprio questo, anche se, come sappiamo, ha ottenuto la committenza per la Scuola Grande di San Rocco in maniera, si dice, piuttosto disinvolta, mettendo quelli che dovevano decidere chi dovesse vincere il concorso di fronte al fatto compiuto, avendo già dipinto il famoso ovale soffitto della Scuola Grande di San Rocco. Sì. San Rocco, che era ed è famoso perché era un santo che si dedicava alla cura dei malati di peste. E quindi insomma è stato scelto, le pitture del Tintoretto appunto per questa capacità di saper interpretare quello che era stato il risultato del concilio, insomma, è questo sì, un po'. Perfettamente, e anche, e non solo, anche per l'appunto l'anima della Venezia del secondo Cinquecento, una Venezia che doveva combattere contro i turchi, una Venezia che già cominciava di nuovo a dover discutere con il papato, non molto lontano sarà il famoso interdetto del 1606 con Paolo Sarpi, eccetera, eccetera. E naturalmente poi Tintoretto concluderà i suoi meravigliosi cicli soprattutto presso l'isola di San Giorgio Maggiore, come ben sappiamo. Professore, grazie. Alla prossima, grazie mille. Alla prossima, saluti a tutti. Grazie saluti a professore, tutti. grazie mille.